L'amore per la natura A me dimostrano quanto sei debole E' allo studio che devi dedicare il tuo tempo, capisci? Oh, Massimo, ferma! C'è sta volina qua, Massimo! E io ti faccio arrivare? Attrezziamo un posto dove la gente si può godere il fiume loro Con mia madre non ci si ragiona più Non ce la faccio a fare quello che lei si aspetta da me Questo è proprio il fratello che non ci ho mai avuto Tutti hanno fratelli e sorelle Mi madre e mi nonna andavano in giro a aiutare Io vorrei essere come lei, prof Vorrei occuparmi degli animali Non rinunciate mai, ragazzi, alla libertà di essere diversi E non permettete mai a nessuno di farvi dimenticare il vostro sogno Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti